Venezia, Venezia, la nostra capitale è la città più bella e romantica del mondo. Ma sarà che in sede secoli di gloriosa storia sega sempre chiamata così? E i suoi abitanti? Ciao, Miss Z, e oggi mica ti conto. Venezia. Venezia in italiano, Venice in inglese, Venice in francese, Venezia in portoghese e Venezia in spagnolo. Nei secoli si chiamano in vari modi. Per saperlo, partiamo da Gideon Cope e tornando fino a data della sua fondazione. 1948-2021. La città di Venezia, in italiano Venezia, da 74 anni è la città capoluogo della regione Veneto, una delle 20 regioni del Stato europeo denominata Repubblica Italiana. Gli abitanti della città di Venezia sono i veneziani, in lingua italiana veneziani, che si anche sempre in lingua italiana veneti, in quanto abitano nella regione Veneto e a sua nazionalità è italiana. 1866 e 1948. La città di Venezia, per 82 anni, è stata città capoluogo della Venezia Euganea, corrispondente all'attuale Regione Veneto, provincia del Stato di Re Savoia, denominata Regno d'Italia. Veneziani erano soltanto gli abitanti della città di Venezia, ma tutti i sudditi sabaudi di quei che in italiano si chiamati i tre Venezie, corrispondenti alle odierne Region Veneto, Region Friuli Venezia Giulia e Region Trentino Alto Adige e Takai. Sotto i Savoia, i sudditi veneti del Regno d'Italia, nel 1866 si vede sostituire la sua nazionalità veneta per quella italiana. 1815 e 1866. La città di Venezia per 51 anni, fatta eccezione per l'eroico periodo della Repubblica di San Marco del 48, è stata città capitale della Venetia, una delle due province del Regno della Lombardo-Venetia d'Austria di Re Asburgo, normalmente conosciuta come Regno Lombardo-Veneto. Veneziani erano sia gli abitanti della città che l'intera provincia austriaca di Venezia. Sotto gli Asburgo, i sudditi veneti del Regno d'Austria, mantiene la sua nazionalità veneta. 1798-1815. La città di Venezia per 15 anni è la città capitale delle terre venete sotto l'amministrazione napoleonica e asburgica. Veneziani erano chiamati tutti gli abitanti dell'ex Stato Veneto. Sotto Napoleone e gli Asburgo i Veneti conserva la sua millenaria nazionalità veneta. 1400 circa 1798. La città di Venezia in lingua veneta Venezia, Venegia, Venexia, Vinigia, è ufficialmente chiamata in latin Venetiarum Civitas, che tradotto letteralmente significa città dei Veneti. Venezia è stata per circa 400 anni la città capitale dello Stato dea Venetiarum Res Publica, letteralmente a Repubblica dei Veneti, e tradotta normalmente come a Repubblica di Venezia. Veneziani o venetiani erano gli abitanti dell'intero Stato Veneto, chiamata dagli antichi romani come Venetia, e a sua nazionalità era quella veneta. 421-1400. La città di Venezia era chiamata in lingua volgare veneta Rialto, in latino Nova Venetiae, Oribus Altus e in greco Bizantin Venetica. Per mille anni è stata città-stato dei Veneti medievali insediati nelle isole della Laguna Veneta. Chi che viveva era chiamato Rialtini e Veneti in quanto abitanti della Venetia, che fino al 476 d.C. era ufficialmente chiamata in latino la decimo Regia Venetia et Istria. I Veneti che in epoca romana ne avevano ricevuto cittadinanza erano riconosciuti dai storiografi latini come nazione autoctona appartenente ai gens Veneti. E qua finisce la carreata dei tanti nomi di Venezia e i miei 600 anni di lunghissima e gloriosa vita. E a me non mi resta che salutarvi e ringraziarvi per avermi ascoltato. Un strucco a tutti. Ciao e a prossima!